Questo è il momento più atteso da noi perché vogliamo dimostrarvi quello che con tanto impegno e pazienza i nostri maestri hanno cercato di insegnarci. È stato un anno faticoso per noi, ma in modo particolare per le scuole e le maestre. A voi famiglie, anche se con tanti problemi, vi chiediamo un piccolo aiuto per cercare di correggere la nostra irrequietezza. Che non ci permette di rendere per quello che potremmo e ci rendono un po' riprendi. Questo è... con questo piccolo recital vogliamo farvi divertire e dimenticare per qualche ora i vostri problemi. Perdonate le nostre imprendizioni. Buon divertimento! Grazie! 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 Grazie a tutti! Grazie! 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 Oh, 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 la coda non la pari, c'è la c'è E' forte Catalin, sei grande Catalin Al mondo non esiste un catalitico così Sul Catalin, sul Catalin, sul Catalin Cappello Ma è troppo bello, di la prima solare Che voglia di ballare Il Catalin Cappello non ha lo scappamento Non è accessoriato contro l'inquinamento Passiamo il diretto su un po' Catalin Ok, venite qui, il Catalin Cappello Però non è toccarlo, ma fino a sarò grande Lo faccio breve, intanto per adesso Proviamo a cantare e rispezziamo il mondo Lo canta non socare Passiamo il diretto su un po' Catalin E qui va Catalin? Catalin, Catalin, Catalin! C'è una musica di cucina C'è un po' Catalin C'è un po' Catalin E qui va Catalin E qui va Catalin E qui va Catalin Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.